E' il posto più figlio del mondo. Tu asa e la storia d'esta villa. Papà. Sì, ma siete forti? Forti, sì. Come uno scuolo. Perché non cresci troppo stretta. Mia per tutti essere una scuola. Che devo fare? Voglio diventare come tuo padre! Mi manca papà. Papà! Ci sta chiedendo di liberarlo. Daffanculo a te e o scuolo! O scuolo non fa più paura. A fin do di essere un scuolo. O scuolo non fa più paura.